Musica Bababia sono fatto come una pruggia Non si vedo più dalla fame Ma dove siamo? Ma dove siamo? Mi sono rinvenuto in questo... Ahahahahahahahah Oh vedo doppio! Triplo! Oh Dio non si vedo più Devo riuscire ad uscire da questo luogo Mi hanno drogato ragazzi Ragazzi mi hanno drogato Dov'è? Dov'è? Mi hanno drogato Oddio cos'è sta roba? Una cartina? Oddio Mi hanno drogato Sembra quasi che io sto tornando A riprendere i sensi Ma cos'è ragazzi? E guarda come salto guardami Ho le farfalline che mi vengono intorno Guardami Guardami come sono bella Sono una bellissima principessa delle fiabe Guardami L'alcol è una brutta bestia ragazzi E' proprio una brutta Oddio sono tanto No Proprio una brutta bestia Guarda come salto la siepe Oddio cos'è? Ne vedo due Ne vedo Oddio scappa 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 Che cazzo? Ok siamo rinvenuti Nooo mi stavo divertendo Uffa Grazie a tutti Grazie a tutti